Buonasera, ospite di questo nostro approfondimento settimanale di TVA e oggi il sindaco di Agrigento, il dottor Lillo Filetto. Grazie per aver accettato il nostro invito. Dottore Filetto, allora speriamo di condensare nel nostro breve tempo diciamo, le tante argomentazioni che il Comune di Agrigento merita, il Comune da lei retto. Allora, veniamo da una tornata elettorale, un commento mi è d'obbligo. Come valuta a caldo questo risultato elettorale che la Sicilia, i siciliani hanno espresso? Tutti i risultati elettorali sono risultati che vanno rispettati, il popolo decide, quindi ciò che ci si aspetta come cittadini, come amministratori locali è che il governo della regione segni passi diversi rispetto al recente passato e soprattutto si sviluppi un'azione di governo che possa essere più vicina ai territori di quanto non lo sia stato in questo passato che ci ha accompagnato, con tanti momenti di contraddizioni che segnano la vita non solo dei cittadini, ma segnano la vita delle amministrazioni locali. Da amministratore locale, per esempio, non posso non far risaltare quale disattenzione ci sia stato rispetto alle questioni finanziarie dei comuni. A più riprese, lo ricorderai, abbiamo animato come ANCI delle vere e proprie forme di proteste articolate nei confronti del governo della regione perché l'entità dei trasferimenti delle risorse finanziarie a carico dei comuni veniva trattata come se fosse per gli addetti ai lavori la tabella H, quella che l'Assemblea regionale votava fino a qualche tempo fa, una serie di ammennicoli date all'ultimo momento. No, i comuni sono l'intelaiatura istituzionale di primo livello e quindi vanno trattati col rispetto che si deve al primo livello amministrativo che è vicino ai cittadini. E così di vicende ne abbiamo vissute tantissime, anche la questione per esempio delle disabilità gravi, che si sono risolte come? Con un tratto di penna, si è detto l'abbiamo risolta, ma la si è risolta spostando il problema sui comuni, non provvedendoli delle risorse finanziarie per affrontare la questione, un modo per dire io mi scrollo di dosso la questione che ebbe, come ricorderai, sì, un assalto di stampa, un'indignazione collettiva generale. Quindi per tornare al voto, i migliori auguri a chi sarà al governo di questa nostra regione, perché le questioni aperte che la Sicilia ha, che sono quelle delle autonomie locali, che sono quelle del ciclo delle acque, ricordiamocelo, noi siamo sotto sanzione la regione siciliana perché non si fanno i depuratori, le risorse ci sono ma non riusciamo a spendere i soldi perché non si riescono a fare le decretazioni, e beh, questo è veramente un paradosso che è inaccettabile. Cioè il cittadino può accettare quando sa che le risorse non ci sono e se ne fa una ragione, ma quando le risorse ci sono ed è un problema organizzativo, qualche volta anche di buona volontà, che talora manca, è evidente che questo ci indigna tutti quanti. Che si aspettava questa testa a testa Cancellieri Musumeci? Bah, io ho seguito poco le vicende elettorali perché ho fatto questa campagna elettorale seduto all'amministrazione. Ma come mai si è defilato? Ma perché credo... L'abbiamo vista poco presente. No, poco presente, pressoché assente dalla vicenda elettorale, perché penso che chi amministra una città e chi è stato eletto anche con un sistema maggioritario, chi viene da un'esperienza civica che ha portato, non può a un certo momento fare un arbitro di parte, e quindi è giusto che ciascuno si sia fatta la propria campagna elettorale e io abbia difeso le ragioni che hanno portato... Però dico, lei avrà espresso un suo voto. Io purtroppo devo dire appartengo alla schiera dei non votanti, perché ahimè il giorno del voto sono dovuto andare a Torino per vicende che riguardano la città e quindi non ho espresso il mio voto. E c'è quelli, diciamo, quella grossa percentuale di siciliani che non ha votato. Che non ha votato, sì, ma non è stata una cosa, diciamo, voluta, bisogna votare sempre, non votare dà modo a qualchedun altro che la pensa forse meno bene di te poter affermare le proprie ragioni. Allora torniamo al dualismo
Crocesta, scusi, Musumeci, Cancelleri. Ma in campo è rimasto che cosa? È rimasta da un lato la scelta di mettere una candidatura, si disse civica, in realtà di civico c'era ben poco, perché i progetti, mi riferisco alla candidatura del rettore dell'Università di Palermo, Micari. Cioè una candidatura civica nasce attraverso processi civici e di condivisione dal basso. In realtà la candidatura di Micari non è arrivata dalla platea dei sindaci, come sembrava dovesse nascere un'opzione all'interno del centro-sinistra. È nata da una scelta che è venuta dall'alto, auspice anche il sindaco di Palermo, ma alla fine quella identità che portava i territori dentro le istituzioni non c'è stata. C'è stato un tradimento sostanziale di quelle che erano state le battaglie fatte dall'ANCI e fatte anche dai sindaci in generale, per cui una candidatura non te la inventi nel giro di qualche ora, e dopodiché Micari è un'ottima persona sicuramente preparata, che secondo il mio punto di vista, che però credo possa essere condiviso, ha scontato il fatto che era poco conosciuto, poco riconoscibile sul piano di battaglie concrete, perché quella è la cosa fondamentale, io credo, che poi fa selezione di classe dirigente. Essere conosciuti può essere anche una pop star, e non è detto che però hai i favori dell'elettorato, però se fai delle battaglie riconoscibili l'elettorato ti conosce, poi ti premia o ti boccia. Per altro verso c'erano due schieramenti. L'altro era il centrodestra, che veniva sostanzialmente dal tesaurizzare il disfacimento, il fallimento dell'esperienza Crocetta, e quindi il volo su questo, e dall'altra parte il movimento che ha impersonato di più un populismo e anche una forma di protesta generalizzata, ed era prevedibile che più o meno l'esito poi alla fine fosse questo. Tra l'altro è mancato anche, come diceva lei, l'apporto, il supporto della lista che Orlando aveva sbandierato a 420, che voleva fare la lista del territorio dei sindaci, quindi sì, è venuto a mancare un grosso apporto. Ma proprio per quello, dicevo, l'idea di base che partiva dai territori era tentare una opzione che fosse realmente civica e che si legasse alle municipalità, per intenderci, a sindaci, consiglieri comunali. Non è accaduto perché il destino è stato altro, però io considero un fatto che, al di là degli schemi cui siamo abituati oramai, centrodestra, centrosinistra e adesso il movimento, diciamo, dei 5 Stelle per altro verso, oggi le categorie storiche vengono un po' messe in discussione. Io penso che fondamentalmente ciò che interessi ai cittadini piuttosto che le etichette è la necessità di risolvere le questioni, e sono tante, non facili da risolvere. Tutte le volte che si è dall'altra parte della barricata, cioè non si è amministratori, non si fa i conti con le cose concrete, discretamente siamo tutti bravissimi e amabilissimi a raccontarla. Quando ci confrontiamo con le questioni, inevitabilmente si segna la corda. È accaduto in tante realtà comunali, è accaduto laddove questa forma di populismo è stata anche forte. Poi potremmo pensare a tante esperienze in questo momento in corso, l'esperienza di Roma con la Raggi, ma per carità anche la stessa esperienza di Torino, la stessa esperienza di Livorno, la stessa esperienza di Bagheria. Cioè, un conto è muovere le leve della protesta e stare sui social, farsi selfie sui social, tirar fuori anche slogan. Vale per tutti, vale per il centro-sinistra, vale non solo per i 5 Stelle, vale anche per la destra. Altro conto è fare confrontarsi con le questioni di ogni Sindaco, cosa chiederebbe, giusto per chiudere lo spazio della politica, il commento al voto del 5 novembre, ecco, cosa chiederebbe a neopresidente Musumeci come priorità? Ma Presidente Musumeci adesso gli stiamo dando qualche ora perché componga la sua squadra di governo,
ma troverà sul tavolo una prima lettera, che è la lettera che consegue alla vicenda della cattedrale del Costone, sulla quale il gioco a rimpiattino è stato tanto, e chi è col cerino in mano in questo momento sono tre soggetti, tre soggettività. L'una è certamente i cittadini che abitano la via 25 aprile, che hanno lì le attività commerciali e che sono nel timore che si possa creare sgomberi, che si possa chiudere la strada. Peraltro il sindaco certamente della città, che ne ha la responsabilità diretta. In terzo luogo è il nostro cardinale, che essendo il responsabile del corpo di fabbrica della cattedrale e di tutto ciò che è annesso i locali dell'arcivescovado, è l'altra soggettività passiva di tutta questa vicenda, di un gioco che è paradossale, di un gioco a rimpiattino che si è sviluppato per tantissimi anni, con tanti proclami, con il tentativo anche di confondere le acque, il tentativo di scrivere lettere per deresponsabilizzarsi, ma il problema con la sua crudezza è ancora lì, ed è su questo tema che dobbiamo confrontarci subito. Tra l'altro, appunto, l'evento molto forte 3 giorni dal voto è stata proprio questa marcia che ha visto migliaia di cittadini parteciparvi. C'era anche lei lì, noi l'abbiamo intervistato. Dico, è stato un segnale forte che la città, la Chiesa ha voluto dare alla classe politica, a chi ci governa. Qui intanto va sfatato, e gli agrigentini si incaricano sempre di sfatare i luoghi comuni, cioè noi veniamo presi come un popolo che non è capace di indignarsi, che non segue le questioni, invece messi alla prova del 9 tutte le volte gli agrigentini sanno quello che fanno. Quella manifestazione è la cifra di un livello di responsabilità e anche di indignazione collettiva che si è voluta manifestare. Ora qualcuno dice: ma perché è stata fatta proprio a ridosso del periodo elettorale? È stata fatta a ridosso non per caso, perché erano arrivate delle missive dalla regione siciliana di un certo tenore proprio in quelle ore, che di fatto smentivano tutto un processo lungo di anni. Ed è evidente che non si può stare con le mani in mano, non tanto per protestare, ma perché c'è gente, e chi parla è tra questi, che ne ha sulle spalle una responsabilità piena, di faccia, sul rischio che alla vicenda si lega. Ed ecco perché forse è stato, diciamo, si poteva fare dopo, ma è chiaro che le reazioni si hanno quando i fatti si consumano. I fatti si erano consumati qualche giorno prima, e quindi la reazione poi della Chiesa, la reazione della città è stata la reazione che tutti quanti onestamente ci aspettavamo. Stiamo vedendo le immagini appunto della manifestazione. Lei ha inviato una diffida, l'ha accennato poco fa, una diffida alla Regione. Quale può essere, diciamo, l'esito di questa diffida? Il problema è spacchettato in 3 piani, come sai. Il primo è il corpo di fabbrica, cioè la cattedrale fisicamente, che sarà interessata da lavori che sono finanziati per metà dall'Arcidiocesi di Agrigento e per metà con fondi di un bando regionale che, insieme alla diocesi a cui abbiamo partecipato, Comune di Agrigento e diocesi. Giorno 16 prossimo ci sarà la prima seduta di gara per l'individuazione del soggetto che appalterà, avrà il compito di realizzare i lavori. E questo è un primo elemento. Ma c'è il tema annoso, che è il tema del pendio e della relativa necessità di consolidamento. Su questo tema qui ci sono le risorse individuate nel patto per la Sicilia, e per altro verso c'erano questi famosi 5 milioni di euro che dovevano servire per una porzione per l'attività di progettazione. Bene, da 2 anni e mezzo si è fermi su questa parte, diciamo, della vicenda, con l'impossibilità, con la mancata realizzazione del bando che si disse doveva essere realizzato in base ad un preciso accordo e un verbale della Regione siciliana che onerava la protezione civile regionale.
Dopodiché nelle ore antecedenti vi è stata da un lato una nota della Protezione Civile in cui individuava un quadro aggravato della situazione e per altro verso qualche ora dopo una nota dell'assessorato alla programmazione che diceva sostanzialmente che onerato non doveva essere la Protezione Civile ma l'assessorato al territorio e ambiente, cioè un gioco a racchettate che evidentemente non poteva passare in silenzio. E allora, siccome tu Regione hai individuato in maniera netta chi è il soggetto proponente, da questo minuto in poi, non essendo disponibile la città a subire questi colpi di racchetta da una metà campo all'altra metà campo, abbiamo diffidato l'assessorato territorio e ambiente. Ma questi famosi 30 milioni, si parla sempre di questi 30 milioni che erano messi da parte al territorio e ambiente, che Crocetta quando venne ad annunciarli. Intanto io lì avrei più di un elemento di dubbio su diverse cose. Il primo elemento di dubbio, ma qui parlo, non sono un ingegnere, non sono uno strutturista, faccio tutt'altra cosa e quindi parlo da persona che non ha cognizioni precise. Onestamente la cifra dei 30 milioni di euro, dei 40 perché sono 37 milioni sì, con le somme a disposizione e quant'altro, onestamente a me da cittadino mi sembra una cifra veramente impressionante per poter mettere in sicurezza quel pendio, ma ripeto non sono un tecnico. Secondo luogo, i 30 milioni ci sono realmente? La domanda tua è, la risposta è non sono messi da parte 30, mentre i 5 milioni ci sono e sono da parte, i 30 milioni non sono da parte perché nel patto per il Sud il buon governo regionale ha individuato delle priorità. Questi 37 milioni deriverebbero da che cosa? Dai ribassi delle gare sugli altri interventi che però sono prioritari. Quindi parliamo di una disponibilità che sostanzialmente non c'è, ecco, tanto per non prenderci in giro. Ci sarà nel momento in cui si celebreranno le gare e i ribassi andranno a determinare questa sorta di tesoretto. Quindi ci sono una serie di comunicazioni che non sono andate nel verso giusto. Cosa importa in questo momento? Importa certamente che in tempi veloci si concretizzi l'intervento sulla cattedrale, però la cattedrale senza il piede d'appoggio è, diciamo, un gigante d'argilla, con il piede d'argilla. E allora è quello l'intervento su cui il governo regionale e quindi il Presidente della Regione, che sarà il nuovo commissario anche da questo punto di vista, sia pronto ad affrontare la questione, non come ha fatto il suo predecessore. Sindaco, lei è 2 anni che governa, del protagonismo civico ne ha fatto una delle sue priorità. Purtroppo non era una voglia, è una necessità. Cioè noi amministriamo un comune che ha, così come abbiamo detto entrando, con il rendiconto del 2014 si era al limite del dissesto finanziario e con una quantità di debiti impressionanti che ancora ci grava sulla testa. In queste ore è sotto attenzione della Corte dei Conti il rendiconto del 2015, cioè non è che il pericolo del dissesto sia stato scongiurato. È chiaro che rispetto al 2015, quando ci siamo insediati, abbiamo enormemente ridotto la spesa, abbiamo ridotto gli affitti, abbiamo ridotto il costo del personale in maniera drastica, in maniera molto significativa, abbiamo efficientato molto, abbiamo ridotto le posizioni organizzative in comune, abbiamo ridotto anche il numero dei dirigenti, quindi il carico di lavoro che cresce e il numero di personale che si restringe. Cioè sono state fatte tante operazioni di efficientamento, ne penso a una, per esempio anche la stessa terziarizzazione di alcune cose, penso al parcheggio multipiano, ha significato efficientare, recuperare risorse dal punto di vista anche umano. E penso alle terziarizzazioni che abbiamo fatto dell'impiantistica sportiva, che era disastrata, non c'era un impianto che funzionava in città e oggi tornano tutti ad aprirsi nella stragrande maggioranza. Abbiamo visto anche qui il campetto del villaggio Peruzzo qualche giorno fa. Quindi abbiamo restituito funzione sociale e ridotto i costi, ma la vicenda finanziaria rimane una delle emergenze che in questo momento è in campo. Allora quando non hai soldi come rispondi?
rispondi attraverso, in questo modo, che è stato un modo anche di fantasia, e va ringraziato tutti coloro che hanno messo in campo le proprie risorse, piccole, meno piccole, per poter dare una risposta alla città, per dire che in un tempo di difficoltà il vero destino di una città non si scrive in capo a chi in un certo momento la amministra, ma si scrive in capo a tutti i cittadini che ci si vogliono scommettere. Ed è accaduto, ed è stata, credo, questa è una bella cosa, vedere che qualcuno distrugge qualcosa e poi ti arriva la persona che ti chiama al telefono e dice vabbè, ci penso io, e questo è, mentre da un lato vedi gli elementi di stupidità talvolta che si legano anche a fatti di vandalismo, che come la storia dei vasi del viale, per che comunque sono presenti in tutto il resto del paese, in Italia, nelle città accadono di questi fatti, non è che è una specialità nostra, però che poi ci siano dei commenti di taluni che ne vogliono fare ragioni, diciamo, filosofiche, quello dispiace, perché vorrà dire che, insomma, di passi avanti non se ne vogliono fare. Allora, per fortuna stiamo parlando di aree non minoritarie, ma infinitesimali, e quindi ciò che è infinitesimale rimane infinitesimale ed è relegato all'infinitesimalità. Lei mi dà il là per parlare di bilancio, di dissesto, di predissesto. Qual è la situazione delle casse al Comune di Agrigento? È quella che dipingevo un momento fa. Andremo al dissesto o no? Noi siamo stati l'anno scorso alla Corte dei Conti proprio sul rendiconto del 2014, cioè quello, per intenderci, precedente alla nostra amministrazione, sì. Però viene chiamata l'amministrazione in carica, e l'assessore Amico in maniera molto candida ha detto: stiamo mettendo in piedi meccanismi di efficientamento, li metteremo, e ha spiegato i termini della nostra strategia, ma non siamo oggi nelle condizioni di potervi dire che il dissesto sarà scongiurato o che non arrivi il dissesto. Se, come sta accadendo, continuano ad arrivare debiti del passato per centinaia e centinaia di migliaia di euro, è evidente che non ne esci. Se arrivano risarcimenti di danni a cittadini, in questo momento siamo sul filo del rasoio, riusciamo così a venirne fuori, è evidente che basta che arrivi una sentenza importante per risarcimenti dei danni, eccetera, e noi faremo cappotto. Risarcimenti di danni? Ma di tanti tipi. Cioè ci sono sentenze che riguardano contenziosi di anni, di decenni del passato, che mano a mano vanno arrivando. Noi abbiamo avuto sentenze per contenzioso anche con dirigenti comunali, di cifre importanti, molto importanti. Abbiamo pendenti giudizi per risarcimento di danni causati nella proposta, diciamo, accusatoria da parte del Comune, e quindi tutto questo nel momento in cui, nelle varie fasi del giudizio e nelle varie diciamo, aree di contenzioso che si stanno determinando, dovessero arrivare, è chiaro che la baracca non la salvi, perché non c'è Mandrake. Certo, l'unica cosa che in questo momento puoi fare è quello che stiamo facendo, non fare spesa, non stiamo spendendo denari, per cui molto spesso vedo i cittadini che mi dicono: ah, tappate le buche in questo modo, dovete fare le strade. Ma chi non farebbe le strade? Ma guardi, nella mia via tal dettagli al villaggio Mosè, bravo sindaco, non fai l'illuminazione pubblica. Ma chi non farebbe l'illuminazione pubblica? Non ci sono i soldi per farla. Quando avete pagato e hanno pagato gli oneri di urbanizzazione, hanno fatto un'altra fine gli oneri di urbanizzazione, ed era un tempo in cui i bilanci dei comuni, fino al 2015, cioè anno in cui siamo entrati noi, non avevano l'armonizzazione contabile, per cui potevi raccontare quello che volevi. Sindaco, nell'ambito di questa nuova tassa che, diciamo, che pagano i turisti, no? Tassa di residenza negli alberghi, nei B&B, che insomma c'è stata una grande polemica, la città si è spaccata su chi la voleva, su chi non la voleva. Ecco, pensate di individuare delle somme da destinare proprio alla sistemazione delle buche? Cioè il Consiglio Comunale, dico. La tassa di soggiorno intanto era una grande ignominia che in una città come Agrigento, che non ha vocazione turistica, ma è turistica perché lo dicono i numeri,
non la filosofia mia o di chi altri. Cioè, i numeri ce lo dicono con grande chiarezza, il livello di importanza che ha, e dovrà essere la variabile strategica dello sviluppo economico dei prossimi anni, senza la quale la città non avrebbe dove andare. Quello è il punto su cui ci dobbiamo focalizzare. E allora una città come la nostra, che non aveva la tassa di soggiorno, è veramente pirandelliano, diciamocelo con franchezza. Vedi in giro città di 2000 abitanti che fanno numeri ridicoli di turisti l'anno e hanno la tassa di soggiorno. Chissà per quale ragione Agrigento non aveva la tassa di soggiorno. Non è vero poi che la città si sia spaccata, ci sono state delle critiche di alcuni settori che vi erano state anche prima, per carità, ma molte delle critiche nascevano dal fatto: come noi chiediamo al turista di pagare una tassa di soggiorno se non diamo i servizi? Bene, se il comune i soldi non le ha, come deve dare i servizi? La tassa di soggiorno serve a dare servizio al turista. È evidente che quando fai anche arredo urbano, per intenderci, lo fai per il turista e lo fai anche per il cittadino. Se hai le strade buone, le hai per il turista e le hai per il cittadino. Ora, il destino della tassa di soggiorno è previsto dalla legge, cioè la legge che stabilisce come possono essere impegnate le somme. Non c'è, diciamo, arbitrio in questo. Ciò che è prevedibile invece è che di anno in anno vengano individuate le destinazioni specifiche. Per questo è stata prevista una consulta per il turismo formata da un numero significativo di soggetti, B&B, Federalberghi, Assohotel, Assoturismo, una serie di attori nella filiera turistica che insieme ragionano e consigliano sull'indirizzo di queste somme. Dopodiché faranno parte di un allegato al bilancio e il Consiglio si determinerà al riguardo. Sindaco, allora parlando di bilancio, questa analogia mi porta a pensare alla situazione di Porto Empedocle. Lei è stato chiamato in causa dalla Corte dei Conti con una precisa responsabilità sulla gestione. Il 28 febbraio si deciderà. Ecco, la cosa la turba in qualche modo, la preoccupa? Io vivo un sentimento... Parliamone, insomma, perché cogliamo l'occasione anche per chiarire questa vicenda di Porto Empedocle. Ricordiamo in dissesto, gestito da un sindaco dei 5 Stelle. Vivo un sentimento contrastante, sarò molto onesto con te e con chi ci ascolta. Il sentimento contrastante è aver lavorato 9 anni, chi è stato anche vicino, non dico a chi ha condiviso il percorso dal punto di vista politico. Chi è stato a fianco anche politicamente come assessore? No, non mi interessa di quelli che hanno diciamo, seguito il percorso politico. Stiamo vedendo delle immagini di quando lei era sindaco a Porto Empedocle. Ringrazio il collega Michalizio nella prontezza della ricerca. Di chi ha seguito il percorso politico, diciamo, non intendo assumere nessun tipo di comunicazione. Ciò che invece l'amarezza è aver lavorato, credo, 9 anni in maniera frenetica, importante, realizzando tante cose che avevo nella testa sin da bambino, cioè da ragazzo che vedevo tante cose in quella città che non funzionavano, che non andavano, tante brutture, tante bruttezze, l'assenza di attività culturali. E credo che in quei 9 anni di avere fatto le cose che avevo nella testa di fare e le ho potute realizzare. Grazie magari anche a un pizzico di fortuna, perché no, il fatto di aver spuntato le misure compensative è stato diciamo, un elemento nuovo, siamo stati tutti capaci di farlo, Consiglio, Giunta, ma per altro verso, e quindi penso che di aver lasciato una città dal punto di vista infrastrutturale che ha avuto, come diceva un mio amico che purtroppo non c'è più e che se n'è andato via qualche mese fa, siamo riusciti a cambiare la cartolina della città. Immagino a chi si riferisce. Ed è una persona che mi è stata vicina sempre ed aveva grande stima nei miei confronti e io, diciamo, anche nei suoi. Però dopo la chiusura di questa vicenda, io ho visto, dopo la chiusura di quell'esperienza là, la mia assenza da Porto Empedocle è stata vissuta con tante forme di attacco. Io per ragioni mie non ho ritenuto, perché sono un politico anomalo, come qualcuno diceva Enzo Lauretta, buonanima,
tu sei anomalo politicamente, nel senso che diciamo, non ti muovi dentro le regole che sono consolidate. Non so se era un complimento oppure no, io lo ritenevo un complimento, poteva darsi che non lo era. Uscendo da quell'esperienza io non ci ho voluto mettere più un dito, ma me ne sono voluto disinteressare, perché penso che bisogna fare come gli amministratori delegati delle società. Quando si chiude un'esperienza non devi metterci l'uomo tuo, non devi brigare, non devi fare l'intermediazione parassitaria che è grandemente diffusa in certi ambienti della politica. Quindi me ne sono disinteressato dicendo una cosa: mi auguro, quando ho salutato il personale con tanta commozione, mi auguro che non arrivino iene e sciacalli. Sono arrivate purtroppo, forse quella che era un po' quella premonizione è accaduta. Per certi aspetti penso che sia accaduta. Sulla vicenda specifica aspettiamo che le sedi proprie possano raccontarle, dopodiché faremo i commenti fino in fondo e in quell'occasione ti dirò fino in fondo come la penso. Ma lei dovrà anche difendersi nei confronti della Corte dei Conti? Qual è l'iter che solitamente la Corte dei Conti ha avuto? La Corte dei Conti si muove in maniera doverosa in presenza di un esposto, diciamo, o referto come si dice, che ha ricevuto. Dopodiché si presentano nell'ambito di una fase, diciamo, di udienza quelle che sono da un lato ciò che è lo scritto e dall'altra parte ci saremo noi che rappresenteremo la situazione per quello che ci è dato di rappresentare. Quindi lei si sente... Ma io dal punto di vista umano, sono arrivate tantissime, si sono dette tante cose su di lei, sulla massa debitoria che il Comune di Porto Empedocle, diciamo, attualmente ha, i commissari. Credo che la massa debitoria sia quella negli atti di giunta, che evidentemente non si riferisce solo a vicende, diciamo, immediate. La massa debitoria credo che sia 7 milioni. Ecco, se facciamo mediamente i comuni di 18.000 abitanti come Porto Empedocle, se basta fare un confronto in giro per vedere qual è la massa debitoria che portano. Io non so se ma questo non mi riguarda, è un tema sul quale in questa fase non intendo entrare, se quella vicenda sia stata gestita come doveva essere gestita, per cui diciamo, aspettiamo rispettosamente, bisogna attendere, quando ci sono iniziative di questo tipo, che le vicende vengano chiarite nelle sedi proprie. Una volta chiarite nelle sedi proprie poi se ne prende atto e si possono fare tutti i commenti che si vogliono. Bene, andiamo avanti, la ringraziamo per la domanda un po' delicata, però insomma, ci sembrava giusto. Una cosa mi è dispiaciuta molto leggere o sentir dire, e diciamo, questo è un elemento di cui dobbiamo tenere conto, si terrà conto per il futuro. Ho sentito dire, piuttosto che pagare debiti spendevano soldi per concerti. Questa è una grande stupidità, una grande bugia. Qui si sono pagate in ogni caso, perché quella sta la prospettazione della stessa Corte dei Conti, si sono pagate spese istituzionali dell'ente che si dovevano in ogni caso. Quindi se non erano previste entro il 31/12 di una certa data, ma erano spese istituzionali in ogni caso dell'ente, che non vengono evidentemente materialmente poi pagate dal sindaco, come sa chi è organizzata una macchina amministrativa. Comunque aspettiamo il 28 febbraio. Assolutamente, ok. Cambiamo argomento, parliamo di qualcosa un po' di più allegro, questa situazione dell'Akragas, una città che sta soffrendo maledettamente la lontananza di giocare a Siracusa, una squadra che quasi quasi, insomma, si sta spegnendo per via di questa vicenda del campo di illuminazioni. Lei si è preso in mano anche questa patata bollente, ha convocato insieme all'ingegnere Vitellaro una conferenza stampa, il progetto è pronto, è andato a parlare con D'Avecchio. Insomma, il presidente Alessi, da noi ieri intervistato, ha detto che il campo di illuminazione dovrebbe farlo il Comune. Ci aggiorni, qual è quantomeno l'indicazione che il Comune vuole prendere su questa vicenda, se risolverla o lasciarla così in 13, con i tempi chiaramente della pubblica amministrazione? Io credo che
la chiarezza vada fatta, ma va fatta purtroppo, vedo, ogni 15 giorni, e ogni 15 giorni vanno ripetute le cose per fare chiarezza, perché già nella domanda tua capisco che c'è quasi diciamo, una negazione dello stato delle cose e della verità dei fatti. Bene. Facciamo un minimo di storia al riguardo, così, sì, come se fossimo due amici al bar. Sì, perfetto. E due amici al bar insieme a tanti amici che ci vedono e ci ascoltano. Certo, logico. Nel 2015, sì, anno prima che entrassimo al comune, io le cose che ho sentito dire erano di tu sei un sostenitore, sì, come me, e quindi segui l'Agragas da tempo come faccio io. Il tema era il comune di Agrigento, c'era un'altra amministrazione, non c'era il sottoscritto, non so, c'era un'altra amministrazione, poi c'è stato il commissario. Il comune di Agrigento non riesce ad autorizzare l'investimento all'Agragas e non gli approva la convenzione, tenuto conto che l'Agragas e il suo sponsor, allora Enel Sole, vogliono realizzare l'impianto di illuminazione. Mi ricordo un dirigente che nel periodo anche elettorale mi disse: ma se tu fossi eletto, venissi eletto e farai questa cosa di autorizzare l'impianto, guarda, sarà stratosferica. E in quel tempo, ricordiamocelo, in quei momenti lì c'era una parte che disse: l'Agragas la portiamo in Serie B, quindi non c'era necessità di nessuno, doveva andare in Serie B. Parliamo di Giavarini. E tutti volevamo che andasse in Serie B. In tempi, credo 21 giorni, perché possono parlare i protocolli del comune, gli atti, in 21 giorni dopo l'insediamento, dopo la richiesta formale fatta dall'Agragas e quindi con la presentazione del progetto, ricordo venne Giavarini, dice: sindaco, e allora quando ce la facciamo in 6 mesi ad autorizzare questo progetto? Dico: penso di sì, potremmo eventualmente risparmiare qualche giorno. Benissimo, io al 21esimo giorno chiamai Giavarini, non dentro i 6 mesi, dopo 21 giorni, e dissi: avete la convenzione autorizzata, cioè l'autorizzazione a effettuare i lavori. Mi si disse: perfetto, adesso si può partire. Dopodiché, 10 giorni dopo, vengo chiamato dalla dirigenza dell'Agragas e il tema è: l'autorizzazione va bene, l'unico problema è che noi non vogliamo che lo sponsor realizzi l'impianto di illuminazione. L'impianto di illuminazione ce lo vogliamo realizzare noi come società Agragas, perché poi vorremmo fare anche il manto sintetico, perché quello erboso costa, abbiamo bisogno, ha troppa manutenzione, quindi potremmo fare una convenzione con il comune, e nella convenzione con il comune voi ci fate realizzare l'impianto di illuminazione, lo realizziamo noi facendo un prestito al credito sportivo, e sostanzialmente lo scopo era che lo sponsor i soldi che doveva dare per l'impianto di illuminazione li avrebbe date per la gestione della squadra, ed è quello che è accaduto sostanzialmente. Dopodiché siamo andati in consiglio comunale, è stata fatta una convenzione votata dal consiglio, non tutti in realtà, ma siamo riusciti a portarla. No, c'è stato un dibattito, l'abbiamo portata a compimento, e quella convenzione determinava che cosa? Che lo stadio veniva affidato totalmente all'Agragas, che ne aveva la squisita, esclusiva, piena gestione, e realizzava questo impianto. Sono stati presentati i progetti, tutto quanto avanti, è stato parierato dalla sovrintendenza di Agrigento, avanti. Nell'agosto di quest'anno c'è stata data la comunicazione di avvio dei lavori, l'impianto ancora non è stato realizzato, dopodiché, mentre l'anno scorso ci si chiese, loro fecero una richiesta per continuare ad avere in una sorta di proroga e chiesero al sindaco di Agrigento di fare una nota alla federazione, perché attraverso questa nota fatta alla federazione si potesse chiedere e dare sostegno loro per una proroga, cosa che io ho fatto firmando una richiesta di proroga che poi fu accolta. Quest'anno richieste di proroghe non ne ho ricevuto, non è stata fatta nessuna richiesta
di proroga. In compenso c'era una comunicazione fatta all'ufficio tecnico del comune di avvio dei lavori dell'impianto di illuminazione. Ergo 4 agosto. 4 agosto. Abbiamo visto Siamo a ottobre, l'impianto non è realizzato e in piedi c'è la convenzione. Nella vicenda che ci ha amareggiato, a me da primo cittadino, prima ancora di chiunque altro, è il fatto che la mia squadra, la squadra della mia città, si trova a giocare in un altro stadio. E allora faccio la riflessione, non mi è stato chiesto neanche di fare proroga. Adesso capivo, perché avevo avuto delle interlocuzioni con i dirigenti e che c'erano delle difficoltà, ma c'erano, mi si diceva, delle trattative con soggetti altri. Allora dissi una cosa: ragazzi, qua c'è una convenzione che è in piedi e che va onorata. Capisco che il fatto di avere una convenzione anche nelle trattative che avrete, ed è quello che un po' mi dicevano loro, andarci con una convenzione, cioè vendere una squadra a cui dice all'interlocutore: guarda che tu hai lo stadio e ha una convenzione trentennale, aumenta il valore della società. Se noi avessimo unilateralmente, o lo facessimo oggi, disdettato quella convenzione, faremmo un danno all'Acragas, salvo che oggi non venga la dirigenza dell'Acragas e formalmente ci dica: la convenzione che abbiamo stipulato non la vogliamo più, la dobbiamo annullare. A quel punto, nel momento in cui arriva una nota di questo tipo, noi la approviamo in giunta, la mandiamo al Consiglio Comunale perché prenda atto dello scioglimento della convenzione che ha votato il Consiglio, che è sovrano al riguardo. Da quel momento in poi possiamo fare tutti i ragionamenti del mondo, cioè da quel momento in poi, una volta preso atto il Consiglio Comunale che la convenzione si scioglie, potremmo aprirci noi un mutuo, quindi iscrivere la posta in bilancio, certo, attivarci con Cassa Depositi e Prestiti o con il credito sportivo, cioè seguire le strade con i tempi evidentemente che ciò prevede, pubblici, perché per poter stipulare un mutuo con Cassa Depositi e Prestiti il Comune, ammesso che abbiamo la capacità di indebitamento, e ho verificato che questa capacità c'è, si può fare, che si può fare, una volta fatto questo devi avere il bilancio di previsione, dice la legge, approvato, e il conto consuntivo approvato. Solo in quel momento potrai, e questo evidentemente non può che accadere con l'anno nuovo, certo, perché se no non ci arrivi. anche perché ormai i tempi, a decorrere ma se questo parte, diciamo, se tutto questo si avvia, da quel momento in poi si seguirà l'iter, perché l'impianto di illuminazione poi se lo realizzi il Comune. Il passaggio a cui tu fai riferimento nasceva da una indignazione mia veramente profonda, per cui ho chiesto, con insistenza devo dire, alla Lega e in particolare al suo presidente Tavecchio di incontrarlo, utilizzando la leva di sentirci, la leva del fatto che lui è stato un sindaco, come mi ha detto telefonicamente, e la leva era quella di dire: guardi, se voi, come mi dice, non avete più fiducia in quelle che sono le enunciazioni che può fare la società, eventualmente noi si può disdettare unilateralmente noi e si assume l'impegno il Comune. Dico, se lei mi dà il via libera in questo senso, noi ci muoviamo. Tavecchio si riservò, prese 6 giorni, ha convocato un Consiglio federale, come è noto. All'interno del Consiglio federale è stata data la risposta tranciante che è stata data, ma non solo nei confronti dell'Acragas, anche, come tu sai, nei confronti di altre società sportive, sì, che vivono la stessa condizione, perché la Lega, tra le altre cose, oltre a questo elemento, diciamo, di sfiducia nei confronti di alcune società, ha anche posto una questione propria di ordine finanziario, cioè sostanzialmente la Lega dice: non riesce a mantenere finanziariamente questa quantità di squadre che ci sono, perché, come tu sai, danno delle risorse. Sì, diceva Tavecchio, io non so se questo sia vero, non l'ho potuto appurare con il dirigente della società, dice: sindaco, alla squadra della sua città abbiamo dato 700.000 euro l'anno di contribuzione e quindi è inaccettabile che non si sia fatto l'impianto di illuminazione. Questo adesso non lo so, il punto è: siamo in questa
situazione, molti, diciamo, si sono defilati rispetto a quelli che erano nella prima ora a livello di dirigenza. Do atto in questo momento a Alessi che ha mantenuto la posizione, dimostrando secondo me con questo stesso atto di, diciamo, avere a cuore le sorti della squadra. D'altronde, parliamoci chiaro, al di là della dirigenza che è venuta dopo, noi abbiamo fatto un campionato che ci ha portato poi alla promozione, che è stato per noi entusiasmante, ed era una dirigenza solamente locale. Capisco bene che oggi per reggere un campionato di Lega Pro ci vuole una maggiore robustezza finanziaria. È evidente che tutto questo però si lega a dinamiche di ordine privato che non incidono sul comune. Guardiamo con attenzione, per cui rispondere alla tua domanda sinteticamente, dopo averla enunciata nei dettagli, è: nel momento in cui l'Agragas ci chiede di sciogliere la convenzione, si scioglierà la convenzione, si andrà in consiglio comunale, da quel momento in poi gli atti per la realizzazione dell'impianto di illuminazione partiranno a carico del comune. Quindi ancora questa volontà non c'è stata? Ancora non è stata espressa. Quindi, diciamo, implicitamente diciamo a Silvio Alessi, che io l'ho intervistato, mi ha detto che lei ha visto anche l'intervista, che tocca al comune, ma se non c'è questo passaggio, giustamente non si può avviare l'iter, per cui bisogna anche... Io adesso l'intervista a cui tu fai riferimento l'ho vista, però non so se era estrapolata. Detto così, tocca al comune, la risposta è: oggi tocca all'Agragas in atti. Quando scioglieremo la convenzione toccherà al comune. Chiarissimo. Parliamo di questo progetto ambizioso della candidatura di Agrigento 2020, che lei si sta spendendo parecchio. Abbiamo visto tante adesioni che stanno arrivando, ne faccio una per tutti, il nostro grande Camilleri. C'è stato anche il concerto di Katia Ricciarelli al Teatro Pirandello, insomma una cosa molto ambiziosa, un traguardo ambizioso, diciamo, un progetto ambizioso. Sì, è un progetto ambizioso, ecco, non c'è dubbio. Agrigento merita questa ambizione, e quando sento dire a qualcheduno: ma come, abbiamo in via tal dei tali c'è la buca, la strada non è buona, e parliamo di capitale della cultura. Parliamo anche che il fatto che è stata Palermo è capitale della cultura. Non credo che Palermo abbia tutte le strade a posto, e non credo che non ci sia immondizia in mezzo alle strade. Anzi. Se facciamo il confronto tra Agrigento e Palermo, probabilmente diciamo, avremo altro tipo di resoconto che potremmo dare. E così è capitale della cultura, è stata Mantova, bella cittadina, che ha le sue problematiche. Si candida a capitale della cultura città come in questo momento con noi Macerata, che è venuta a Lucca a confrontarsi con noi e ci ha rappresentato quali difficoltà finanziarie ha quella città, e che si trova anch'essa sull'orlo del precipizio come la città di Agrigento, perché il tema è generale, difficoltà di fare le manutenzioni. Lucca, che ci ha ospitato, che è un po' la patria delle capitali della cultura, è una città bella come tutti quanti conosciamo, ma che ha forti problemi di manutenzioni stradali, di manutenzione agli immobili pubblici. Cioè il tema finanziario, parliamoci con molta franchezza, è comune a tante realtà. Perché Agrigento si candida? Perché intanto ha conquistato una gran bella platea, devo dire, cioè essere invitati a Lucca e confrontarci con gli altri che partecipano è già di suo, non dico una vittoria, ma è già di suo un bel traguardo, nel senso che ci ha permesso di poter stare lì tra quelle città che hanno quella ambizione. Poi, strada facendo, abbiamo visto alcune cose, che per esempio delle siciliane erano in corsa per conto proprio Siracusa, il Val di Noto, Catania. Che cosa è accaduto? Siracusa, il Val di Noto, Catania si sono coalizzate e presentano una candidatura unitaria. Agrigento da sola è rimasta in piedi. O qualcuno adesso mi dice: ma sai, vincere di nuovo per il 2020 dopo che ha già vinto Palermo è una cosa che difficilmente accadrà. È probabile che questo sia un elemento di verità. Però
io penso che riuscire... Mi pare che la regia, se sta un po' attenta, ci sono delle immagini di Ricciarelli che non vedo in onda. Se riusciamo a stare dentro anche la short list, cioè i primi 10 sostanzialmente, già abbiamo raggiunto un altro traguardo importante, ed è una proposta in Parlamento in queste prossime ore, che coloro che entreranno nella short list di Capitale della Cultura... Stiamo vedendo le immagini, grazie alla regia che ci dà finalmente un po' di fretta. Ecco, questo è stato un momento, scusi che la interrompo, ma dico, è stato un bel momento in cui la città ha partecipato e che lei ha ritenuto di offrire appunto alla città. Sì, dicevo, se riusciamo a stare dentro la short list, adesso è in discussione in Parlamento nelle prossime ore un provvedimento che prevederà che coloro che entrano nella short list di avere una porzione del finanziamento globale previsto che potrà essere investito in attività culturali. Però, siccome non si partecipa, io non partecipo in maniera decubertiana, noi partecipiamo per vincere. Non dovessimo vincere, abbiamo raggiunto un grande risultato. Intanto il fatto che stiamo ottenendo endorsement e sostegni da tantissimi soggetti del mondo della cultura, scrittori, gente dell'arte, la stessa Ricciarelli, che in queste ore sta crescendo notevolmente, un designer siciliano molto bravo come Mazza, il quale abita a Val di Noto ma sostiene Agrigento, e questo è un altro elemento. E lui vive a Milano ma ha storia comune con Noto da tanto tempo. Ecco, io penso che è una bella ribalta per la città, una città che ha la voglia di arrivare al 2020 con tutta una serie di iniziative, Sindaco, raddoppiando quello che erano i flussi turistici che abbiamo trovato nel 2015. E chiudo, non dovessimo vincere, non è che stiamo facendo delle cose nuove che non avremmo fatto, cioè stiamo facendo tutta una serie di cose che avremmo comunque fatto da qui al 2020, anche se non avessimo colto l'occasione di partecipare a questo concorso. Ma siccome le dovevamo fare, abbiamo trovato la finestra di questo concorso, ci siamo guardati intorno e ci siamo detti, e perché no? Lei, quando fu lì al Pirandello, disse che abbiamo aumentato delle posizioni rispetto, credo che siano 40 se non ricordo male, le concorrenti sì, adesso no, ne sono state eliminate credo 9, adesso siamo rimasti una trentina di città, non siamo tantissime, ne siamo rimasti in pista una trentina. Entro, credo il 20 se non sbaglio di dicembre, dovrebbe la commissione individuare le prime 10. Tra queste 10 ci sarà un supplemento di analisi che sarà comportata con dossier integrativi e anche una fase di colloquio con la commissione. Chiaramente porterà dei benefici alla città, legato anche ai flussi turistici, e lì volevo introdurre anche i templi, il nuovo teatro. Tutto ciò sta portando un aumento di visitatori, il sito dei templi scelto ancora una volta da Google, da Amazon, ecco, tutto questo sta creando un valore aggiunto alla città, tanti B&B stanno sorgendo, però dico non basta, perché vediamo anche che molti alberghi d'inverno chiudono, fanno diciamo la mezza stagione. Ecco, valutiamo un po' l'analisi del settore turismo ad Agrigento. Ma se penso che noi fino a qualche anno fa ancora ci muovevamo lungo un dibattito stucchevole se eravamo città turistica o se avevamo vocazione turistica o se avevamo le possibilità turistiche, evidentemente ci dice che eravamo in grande ritardo. Se l'idea che l'infrastrutturazione turistica era semplicemente legata molto spesso a gente che non era del mestiere, cioè si utilizzava il settore turistico come una mera diversificazione di investimento. Oggi no, oggi ci sono fatti nuovi e ci sono fatti veramente significativi. Un primo fatto significativo è il grande popolo di B&B, questo popolo che si anima, che è fatto di tante start-up, di giovani, che hanno anche studiato fuori, che si sono ben perfezionati e che poi decidono, magari non avendo trovato né in città né fuori altro tipo di collocazione, danno vita a attività di
di ricettività turistica, ne abbiamo tantissimi e di livello anche alto. La capacità turistica nasce e si muove nella testa di tanti attori, si muove nella testa del barman che noi troviamo in qualunque bar cittadino, che sa che quando arriva il turista si comporta con la gentilezza che serve e sa che quello è la gallina dalle uova d'oro, cioè è tutta una mentalità che si deve mettere in piedi. È questo che nel tempo ci è mancato, perché poi noi le strutture le abbiamo avute, poi non le abbiamo sapute far funzionare nel verso giusto, penso all'ente parco fino a un certo momento e che oggi è gestito in un altro modo, penso al fatto che off limit era il centro storico e oggi non lo è più perché nascono attività ricettive, perché nasce il Mudia, perché c'è i percorsi paleocristiani, perché prossimamente la vicenda degli ipogei, cioè stiamo cominciando a utilizzare diverse corde di questa chitarra per farla suonare in un certo modo. E tutto questo crea a volte anche contraddizioni, ma io vedo un mare magno, vedo tanta voglia di movimento, cioè io non so, chiederei ai tanti operatori turistici se nel passato esistevano forme di comunicazione con il comune di Agrigento. No, mi si dice di no, forse non so se c'era anche un assessorato al turismo, oggi la delega al turismo se l'è tenuta il sindaco e io credo di poter dire di avere un colloquio fitto con gli operatori del settore, fatto anche di tanti belli momenti nel corso della giornata. Io ho tanti gestori per esempio di B&B e anche qualcuno d'albergo che mi manda poi le recensioni su Booking che ricevono da parte dei loro clienti e mi riempie veramente il cuore quando sento un certo tipo di commenti, ma mi riempie il cuore anche questa quantità di endorsement che stiamo ricevendo su Capitale della Cultura. Io penso che noi stiamo cominciando a raccontare Agrigento in un modo diverso fuori, perché l'idea di Agrigento che abbiamo veicolato era l'idea di una città aggressiva sul piano non della ricettività, ma aggressiva in quanto respingente. E invece Agrigento è città assolutamente gentile, perché lo siamo nell'indole così. Abbiamo raccontato una città e una Valle dei Templi che era invasa dagli abusi edilizi e invece i report di questi tempi dicono che, mentre prima credo che fossero una cinquantina nel giro di ogni bimestre, oggi i piccoli abusi che vengono, ma non parliamo di zona A, non stiamo parlando affatto di zona A, lo dico con chiarezza che reputo un'area assolutamente vergine, parliamo di 5 in corso, per quelli che una volta erano 50, cioè, e poi la città ha risposto anche, noi stiamo dando un grande segno, devo dire, al sistema paese, cioè molti che sono stati raggiunti da fenomeni di questo tipo, molti hanno provveduto in proprio a risanare. Allora raccontiamo all'Italia che non è la città degli abusi, come rispondeva quella intervistatrice di Canale 5, che diceva ma i templi sono pieni di case abusive. No, forse lei ci scambia con la Grecia, col Partenone. Agrigento, la valle è questa che stiamo vedendo nelle immagini. Perfetto. E gli agrigentini l'hanno saputa rispettare nel tempo. Sindaco, lei mi dà l'input per una domanda che interessa il parco, il Consiglio del Parco. Devo dire che in quest'ultimo periodo la funzione del parco è stata notevolmente forte, ha dato un grosso impulso. Dopo la fase di commissariamento si è passati alla costituzione del Consiglio del Parco, lei però ha contestato questa, diciamo, composizione del parco in cui, diciamo, non la vedeva protagonista, lei era solo uno che poteva assistere alle riunioni del Consiglio del Parco senza potere decisionale. Ora c'è stata un'acquisizione di questo suo ricorso e il Consiglio del Parco non c'è più e c'è di nuovo la nomina del commissario. Ma qui il tema è di fondamentale chiarezza, cioè può esistere un Consiglio del Parco che non è rappresentato dagli organi del territorio? Ecco, stiamo vedendo le immagini proprio. Credo che la legge. Abbiamo rubato un po' nel primo insediamento. La legge che ha istituito
l'ente parco, così come tutti gli altri enti parchi, hanno previsto la presenza del territorio. Cioè la Valle dei Templi non è che è lo Stato del Vaticano, la Valle dei Templi è nella città di Agrigento, le strade che ci arrivano sono strade della città di Agrigento, l'immondizia che si consuma nell'intorno è pagata dagli agrigentini per il relativo smaltimento, cioè è una porzione della città. Non è Agrigento città. La vediamo un po' contrariata in queste immagini, Sindaco, non era molto... Questo fu l'insediamento il primo giorno. Adesso non so se... Il primo giorno fu, noi abbiamo rubato queste immagini proprio... E forse lì eravamo turbati per il fatto che il territorio veniva considerato, diciamo, un appendice, non soggetto strutturale come è stato fino a qualche tempo fa. Allora, siccome io credo che quella azione sia stata un'azione un po' fatta con i piedi, parliamoci chiaro, quando l'ingordigia del potere, pur di nominare un soggetto, si è fatto strame di quella che è la legge, e quindi diciamo, sacrifichiamo chi sacrifichiamo? Il sovrintendente non si può sacrificare, sacrifichiamo la città, no? Ricordiamo da chi era formato il Consiglio. Prima era prevista la presenza del sindaco, sì, ma come in tutti dalla sovrintendente e da soggetti nominati dalla Regione siciliana. Quindi la Regione ha provveduto a nominare i suoi, ha mantenuto il sovrintendente e quindi, diciamo, tanto per fare una cosa graziosa, diamo una stilettata in faccia alla città, non nominiamo nessuno del territorio. Il territorio viene, ci ascolta e eventualmente esprime un voto consultivo, cioè una cosa che evidentemente non stava né in cielo né in terra. Noi abbiamo fatto valere le nostre ragioni facendo il ricorso al TAR, il nuovo assessore intervenuto ha compreso perfettamente l'errore grave che era stato perpetrato, sentitosi con l'ufficio legale e l'ufficio legislativo della Regione siciliana, ha in autotutela revocato il Consiglio secondo quella formazione ed è accaduto per Agrigento, ma è accaduto anche per altri enti che erano composti secondo lo stesso spirito in Sicilia. Quindi qual è il passo successivo che lei si aspetta? Il successivo, superata la fase Con commissariale. il nuovo assessore che sarà Sgarbi, no? Il nuovo assessore che non so chi sarà, sì, sarà Sgarbi, a cui faremo comunque un grosso in bocca al lupo, è quello di ripristinare gli enti parchi secondo quello che prevede la legge. Allora, il tempo è finito, però io avrei tante altre domande, ma gliene voglio fare una in particolare che mi sembra importante anche come traguardo che si sta raggiungendo, ed è la partenza della differenziata. È iniziata qualche mese fa con Fontanelle, ora con le attività commerciali, già stiamo vedendo la distribuzione dei cassonetti per le attività commerciali, quanto prima partirà anche per la città, per cui finalmente anche Agrigento potremo dire che avrà la sua differenziata e chissà, magari i cittadini potranno anche avere qualche risparmio sulla bolletta. Finalmente Agrigento avrà la differenziata, è un'espressione più che mai corretta, troppo tempo si era perso, comuni qua vicino, un momento fa citavi Porto Empedocle, tutti gli atti della differenziata furono perfezionati con l'amministrazione, diciamo, nostra. Lo dico con una punta anche di orgoglio perché molto spesso vedo fare della confusione e sento dire delle cose che non sono assolutamente cose della realtà. Fu quell'amministrazione comunale di Porto Empedocle e l'amministrazione comunale di Realmonte di allora con l'allora sindaco che costituirono l'ARO e fecero tutti gli atti necessari ed è partita per tempo. Adesso poi la fase gestionale, su quello diciamo è un altro tema del quale non intendo parlare. Agrigento parte finalmente ed è un traguardo che è certamente atteso dalla stragrande maggioranza degli agrigentini. Ora, in queste ore c'è la distribuzione dei mastelli, si farà per gradi, avremo diversi step attraverso cui è già partito il quartiere di Villa Sete, era partito prima il quartiere di Fontanelle, poi prossimamente Villaggio Mosè. Prima ancora erano partite tutte le attività commerciali. Lo scopo qual è? Lo scopo è quello intanto di dare corso a un obbligo di legge, perché la differenziata è un obbligo di legge. È un modo per volere bene di più a se stessi, alla propria città, all'ambiente che lasciamo ai nostri figli. E poi, una volta che finalmente si sarà superata quella che è la lacuna attuale,
che il sistema regionale non è riuscito, diciamo, a apparecchiare dovutamente, cioè di quelle che sono le stazioni di riciclo, perché si è fatta la politica unicamente di condurre l'indifferenziato. Non appena questo accadrà a regime, quindi c'è da attendersi che nei prossimi 3-4 anni, una volta a regime e una volta partite queste attività di riciclo, inevitabilmente il costo della bolletta dovrà ridursi. Ma le basi perché si riduca è stato gettato, diciamocelo chiaro, da noi sin dal 2015 con quella attività che c'è stata molto contrastata, te lo ricorderai, con scioperi, questioni, eccetera, la vicenda, con cui abbiamo regolarizzato gli operatori ecologici incatenati per lunghi mesi sotto che avevano il comune. Tutte le ragioni del anche mondo, lì è stata una cosa risolta. Che avevano tutte le ragioni del mondo, ma che non poteva passare in capo al comune e in capo al costo della bolletta degli agrigentini, perché se passasse al comune perché paga Pantalone è un conto, ma si passava da un aumento della bolletta ulteriore degli agrigentini che noi non potevamo consentire. E abbiamo avuto una lotta cruenta con degli attacchi pesanti, devo dire, talvolta anche da cittadini in buona fede, ma molto spesso da politicanti non in buona fede, che ci hanno pesantemente attaccato lungo questo percorso di rottura che abbiamo realizzato con il passato e che oggi può dire che abbiamo efficientato enormemente in termini di numeri le persone. Adesso ci dobbiamo aspettare nel prossimo futuro una città che sia sempre più pulita, i cassonetti andranno via, entro il 31 gennaio non ci saranno più cassonetti in giro per la città, però la città è più pulita non se è bravo il sindaco o l'assessore all'ambiente, ma se siamo bravi tutti quanti, perché tenere pulita una città, differenziare, è una missione comune. Sperando che i cittadini di Porto Empedocle e di Favara non vengano a buttare l'immondizia dell'ambiente, perché ad agosto c'è stato un aumento notevole. È accaduto nel mese di agosto, l'abbiamo rilevato anche nelle bollettazioni che ci ha fatto la discarica, cioè molti che non differenziavano nei comuni che tu hai detto e alcuni anche nel comune di Aragona, trovavano più semplice venire a buttare l'immondizia nei cassonetti e gli agrigentini avevano un incremento del costo proprio per questo disallineamento che viene sempre dal passato, questo disallineamento rispetto all'avvio della differenziata. Però devo dire essere grato al nuovo comandante dei Vigili Urbani, al corpo della Polizia Municipale, che ha fatto una buona attività di vigilanza e stiamo continuando a fare questa attività di vigilanza, purtroppo non riuscendo a farlo solo con la sensibilizzazione, siamo dovuti ricorrere a una cosa che chi amministra non vuol far mai e io non intendo fare, cioè le sanzioni. Sanzioni che ci hanno permesso anche attraverso metodi nuovi, diciamocelo chiaro, adesso non dirò quali sono però, ma non era solo la presenza materiale del vigile che tu lo vedi, ma attraverso anche altri sistemi e non solo attraverso la telecamera che la puoi vedere, ma anche attraverso altri sistemi siamo riusciti a fare una serie di sanzioni. Oggi è diminuito questo flusso? Drasticamente. Chi pensa di continuare lungo questa direzione, cioè portando rifiuti da altri comuni verso Agrigento, rischia parecchio sul piano, diciamo, della perseguibilità, sul piano delle sanzioni, perché il comune si è dovuto dotare di sistemi che ci consentano di poter limitare il costo in capo ai nostri concittadini. Sindaco, un'altra domanda mi è d'obbligo. Lei ieri ha fatto una conferenza stampa per un finanziamento per la riqualificazione di Villa Seta, ecco, e andrà a firmare anche il contratto, mi ha detto che deve andare a Brescia, mi pare, se non ricordo male. Lunedì 13 ecco, a Brescia, a Piazza della Loggia. I comuni che siamo beneficiari di questi finanziamenti firmeremo con il segretario generale della Presidenza del Consiglio. Quali saranno le opere? La sottosegretaria alla Presidenza del Consiglio e sarà presente anche il Presidente dell'ANCI. Quali sono le opere? Le opere riguardano il nucleo centrale di Villa Seta, che è l'ex centro commerciale Concordia, che se adesso passi vedi tanti ferri scoppiati di cemento, terribile. Anche le pavimentazioni, la non utilizzazione dei bassi,
saranno effettuati interventi di riqualificazione non solo fisica e quindi pavimentazioni, sistemazioni fisiche, ma opere di riqualificazione culturale e sociale su quel nucleo storico di Villa Seta. Villa Seta da 30 anni, non credo di sbagliarmi, mi puoi aiutare tu, forse sì, qualche anno in più, aspetta un qualche investimento. Gli ultimi furono interventi realizzati, erano, quindi sì, andiamo oltre i 30 anni. Gli ultimi interventi realizzati furono la palestra che poi divenne aula bunker, i campetti e la piscina comunale, sì, che poi noi abbiamo trovato discretamente totalmente distrutti e che abbiamo riqualificato. Laddove c'era il giudice di pace arriva la caserma dei vigili urbani, e anche qui torno all'inizio di questo nostro incontro, sì, protagonismo civico. Ringrazio quelli che ci hanno dato una mano in assenza di risorse da parte del Comune per poter riaprire questi locali. Sono state fatte una serie di interventi sia all'interno sia sopra per quanto riguardava l'isolamento dei tetti, perché avevamo acqua dentro. Sono tutta una serie di interventi, molti dei quali con protagonismo civico, alcuni pagati di tasca. Gliene rendo merito anche dal comandante della Polizia Municipale. Ringrazio l'attuale assessore Battaglia, ringrazio Franco Micichè, già assessore alla Polizia Municipale, che con lui condividemmo l'obiettivo di riaprirgli questa caserma. E allora, quando ha visto che ci si è messo mano, anche lui non si è tirato indietro in queste ore e ha fatto anche lui non dico che cosa. Ma credo nelle prossime settimane la apriremo. Adesso è quasi tutto pronto, c'è una bella area operativa. Prima la caserma, tu sai dove si trovava, era uno stato veramente non degno di una caserma della Polizia Municipale. Adesso c'è nei locali di Villa Seta, diciamo. Sempre nei locali di Villa Seta, sempre all'interno del centro Concordia. Adesso davvero potremmo dire che la Polizia Municipale di Agrigento ha una caserma degna di questo nome. Senta, per guardare anche gli altri quartieri, lei mi pare aveva annunciato qualcosa di simile, mi pare 4-5 milioni per Fontanelle, se non ricordo male, qualche anno fa. 15 milioni di euro nelle... No, Fontanelle non ne abbiamo. No, Fontanelle no. Non abbiamo avuto ancora, perché non abbiamo partecipato a nessun bando che aveva quelle caratteristiche. I 15 milioni,8 riguardano invece il progetto Girgenti, il centro storico, che è il secondo bando a cui abbiamo partecipato. Il primo è arrivato a buon fine e ci hanno chiamato per la convenzione. Il secondo è arrivato a buon fine, come tu sai, e però aspettiamo che adesso ci chiamino per fare pure la convenzione. Un'ultimissima domanda e giuro finisco. Ecco, i soldi per le opere di compensazione per l'autostrada che riguardavano il quadrivio Spinasanta, mi hanno detto, ho letto un'interrogazione, ora non mi ricordo bene se è di 5 Stelle, che se non si spendono entro il 31 dicembre vanno persi. Si perderanno queste, colgo l'occasione per... Mi dai l'occasione per fare chiarezza anche rispetto a questo tema, che abbiamo preso come quando si prende il toro per le corna. Bene, l'investimento era stato individuato in quell'area lì, una grande rotatoria con un raggio che è del tipo quelli che si trovano nelle strade statali. Sostanzialmente che cosa si realizzava con l'importo previsto per la compensazione? Già esisteva il progetto, noi lo abbiamo trovato. Si realizzava questa mega rotatoria e si realizzavano le fondamenta per effettuare un parcheggio pluripiano di cui non c'erano le risorse, quindi facciamo solo una rotatoria e le fondamenta. Dopodiché, quando troviamo i 15 milioni di euro per fare il parcheggio, daremo al quartiere, questa era la posizione di chi ci ha preceduto, daremo al quartiere del quadrivio Spinasanta anche un'area di parcheggio. Evidentemente tutto questo significava negare una spesa, prendere 2 milioni e rotti che sono e buttarli dalla finestra. Invece? Allora noi abbiamo pensato che bisogna fare una cosa immediata, cioè mettere una rotatoria che funzioni, di raggio più ridotto, ma che non diventi una mega stazione, diciamo, che si può avere in un'area statale, ma di tipo urbano. Anche perché ci sono le abitazioni, per cui... Realizzare un'area di parcheggio con l'esproprio un po' più sopra, prima della curva in salita, per intenderli, e dotare subito
di un parcheggio. Terza cosa, si sta realizzando una chiesa nel quartiere di Quadriglio Spinasanta. Bene, sai che questa chiesa che verrà realizzata e che sarà una bella chiesa non ha una strada e nessuno ha pensato come arrivarci? Cioè abbiamo fatto una cattedrale nel deserto. Giustamente Don Mario Sorce e la sua comunità, in un incontro avuto in quel quartiere, mi hanno chiesto: Sindaco, stiamo finendo la chiesa, ma come ci andiamo noi, i parrocchiani, come ci andiamo lì sopra? Nessuno di quelli prima di lei hanno pensato... Madonna delle Rocche? Esattamente. Perfetto. Nessuno ha pensato come arrivarci. Bene, quelle risorse verranno utilizzate anche per realizzare questo collegamento. Quindi i soldi non li prendiamo e li buttiamo dalla finestra, ma realizziamo la rotatoria, il parcheggio e realizziamo questo elemento di congiunzione con la chiesa del Quadriglio Spinasanta. Non spendo i soldi, io non avevo l'urgenza di spenderli a 3 mesi perché si poteva fare, si mandava subito in gara con il consenso delle Ferrovie dello Stato, perché l'operazione che si intendeva fare era fare una sorta di pensellina grande, come si dice dalle nostre parti, quindi di grande getto di cemento sopra la ferrovia, con una serie di problemi con le Ferrovie dello Stato. E allora, più che voli pindarici e cerchiamo 15 milioni che non verranno e chissà quando verranno, diamo subito il parcheggio, colleghiamo con la chiesa e facciamo la rotatoria. Senta, il parcheggio, sono tante le domande, ma d'altronde averla qui è da tempo che invece il parcheggio di Piazzale Rosselli, a parte che dico, è diventato anche una discarica, è diventato un dormitorio anche per molte persone. Il parcheggio di Piazzale Rosselli, la storia è nota a ciascun agrigentino. Noi ci siamo trovati con un contenzioso con la ditta che era stata bloccata molto tempo prima che noi arrivassimo, con una interdittiva. Questa interdittiva si è risolta come? Con il fatto che in sede di giudizio amministrativo e in via definitiva, se non ricordo male, la ditta ha avuto ragioni nei confronti della prefettura. Ragione per la quale siamo nella fase in cui la ditta chiede i danni a qualcheduno per la mancata realizzazione dell'opera. Qui noi siamo ad una fase oramai, diciamo, di livello ultimo. O la ditta va avanti con le opere e dopo stiamo vedendo le immagini. Va avanti con le opere, visto che effettivamente il degrado è notevole, Sindaco. Vista che è venuta meno adesso l'elemento di interdittiva. Benissimo. O altrimenti il Comune... È verosimile che la ditta vorrà aprire un contenzioso con il Comune e Prefettura per, diciamo, quell'interdittiva che al tempo gli fecero, e però noi ribandiremo per il completamento delle opere, riconoscendo invece la quantità dei lavori che già sono stati realizzati. Bene, Sindaco, io insomma vorrei fare tante domande, ma capisco... Ma le fai alla prossima, ci vedremo più spesso e ci racconteremo. Le domande sono tante, avrei voluto parlare anche di San Leone. Come? Lei in campagna elettorale aveva presentato un bellissimo filmato in 3D, ma San Leone ancora, insomma, vediamo che il boschetto è sempre, insomma... Però se mi fai la domanda io ti devo rispondere. Degradato, perché questo boschetto che magari in altre città potrebbe essere un fiore all'occhiello, una splendida spiaggia con uno splendido boschetto, invece è pieno di topi, è pieno di insediamenti obsoleti, ci sono delle strutture vecchie, fatiscenti, che non vengono usate, che sono state sequestrate dalla magistratura. Mi riferisco al Lido Oasi, una delle tante. Insomma, anche lì qualcosa penso che dovete farla. Assolutamente sì, avendo chiaro un piccolo particolare, perché altrimenti non facciamo informazione, confondiamo le idee a chi ci ascolta. Tutto il bosco è un'area del demanio dello Stato e non del Comune. Quindi non è un'area dove il Comune pianta, anzi, se il Comune interviene per pulire diciamo, un rametto, deve chiedere un permesso, dietro cui bisogna, diciamo, molto spesso perorare le cause perché arrivi in tempi che non siano, diciamo, dell'arco di 3-4 anni, ma si risolvano almeno nell'arco di un anno, perché gli uffici periferici del demanio non hanno manco sostanzialmente personale, come sa ogni cittadino. Una persona, 2 persone per una quantità di pratiche immensa che copre un'entità di costa che va a oltre 150 km.
e quindi ci rendiamo conto di che cosa parliamo. Capisco che tutto si vorrebbe che risolvano i sindaci, ma i sindaci si muovono dentro competenze che gli dei sono perimetri di legge. Rispetto agli immobili realizzati a cui tu fai riferimento nel lungomare di San Leone, si tratta di concessioni demaniali, del demanio, per cui il privato ha rapporto con il demanio. Cosa può fare un sindaco? Te lo dico subito, i sindaci possono sollecitare perché questi contenziosi si risolvano. Ora, se trovi gente di buona testa, come è accaduto opportunamente con l'Oceano Mare, Oceano Mare noi abbiamo fatto una serie di diffide al demanio perché risolvesse le questioni con quella struttura lì, l'Oceano Mare si sta smontando. La Regione, l'assessorato al territorio e ambiente, gli uffici del demanio dovrebbero incaricarsi di una manutenzione delle proprie coste, intendo come manutenzione come un reset di tutte quelle che sono le attività di concessione che si realizzano. Perché siamo riusciti ad abbattere il famoso muro dell'Aster? Ce lo chiediamo? L'abbiamo potuto fare perché quella porzione dove insistevano le cabine era comunale. Nel tempo un sequestro dell'area, mal capito dobbiamo dire, aveva determinato una condizione di impasse. Noi abbiamo dimostrato in sede, diciamo, legale, ecco, stiamo vedendo le immagini, che non si trattava, il sequestro a cui facevano riferimento non poteva essere relativo ad un sequestro su un'area che era comunale. Solo così sono riuscito a risolvere un contenzioso e una vicenda che era pluridecennale, come ti ricorderai, facendo abbattere quel muro lì. Dopodiché il tema delle aree demaniali è un tema che non si attiene né alla capacità di spesa dei comuni, ma si attiene alla capacità di spesa della Regione ed è un tema che attiene alle Regioni. Cosa faremo noi nelle aree delle dune? Faremo alcuni interventi che abbiamo già presentato come progetti finanziati. Mi auguro che il prossimo governo della Regione finalmente, visto che i finanziamenti ci sono e ci sono stati indicati, provveda alle relative decretazioni e potremo fare degli ulteriori interventi in quell'area di cui si tratta. Il tema della suggestione che mi fu portata, mi trovo l'occasione per risponderti, in campagna elettorale dal mio caro amico architetto, il quale mi disse: mi piace che hai questa visione di... Io ho fatto un rendering di come mi piacerebbe che venisse San Leone, perché ti ho sentito dire che tu questo muro lo hai sempre odiato, cioè il muro che passando sul lungomare Falcone e Borsellino non ci fa vedere il mare. Io ho abbattuto i muri in un'altra città. La vediamo mentre si fa il bagno. Quello della Pilaia, te lo ricorderai, la cosiddetta Pilaia di Porto Empedocle, quel muro di fatto di officina fu abbattuto. Io ho questa visione di abbatterli i muri. Allora mi portò questo filmato che io mostrai pubblicamente, non era evidentemente un progetto, perché i progetti ci vuole un appostamento finanziario, un progettista che li fa, devono essere approvati, quindi in campagna elettorale non si fanno progetti, si fanno quando si è in amministrazione. Ma per dirtela come la penso, quella suggestione che abbiamo fatto vedere lì, per dire il muro che ci ha tolto il mare a San Leone, ma siamo attenti che se dovesse uscire un qualche bando che ha quelle caratteristiche là, anche su San Leone l'idea che questo muro sia abbattuto l'abbiamo e la coltiviamo. Bene Sindaco, noi la ringraziamo, abbiamo sforato alla grande, ma d'altronde era da tempo che non facevamo un po' un punto sulla situazione di Agrigento, sulle cose belle che lei ha fatto e anche sulle cose negative su cui ancora dovrà lavorare. Ringrazio i telespettatori per la bontà e la pazienza che hanno avuto nel seguirci. Ricordo sempre che questo programma lo potrete vedere sul digitale terrestre dei nostri canali 92 in tutta la Sicilia e in Bassa Calabria, lo caricheremo anche sul nostro sito internet www.televideoagrigento.tv, su YouTube, su Facebook e su Twitter, quindi diciamo su tutte le piattaforme social cui TV è presente. Grazie Sindaco, le facciamo i migliori auguri per un buon lavoro nella speranza che Agrigento 2020 possa essere scelta la nostra città. Grazie e un buon fine settimana a tutti i nostri telespettatori.